cosa, Tilly, ma dove sono questi famosi cavalli che dovevano essere qui? Che sono fuggiti dai nostri occhi? Non lo so, evidentemente avranno continuato di là. Oh no, vabbè, continuiamo la caccia, giusto? Sì, Lily, hai azzeccato. Ma che cos'è questa cosa qui? Oh no, è il mio telefono. Evidentemente è il centro, ci avrà chiamato per qualcosa. Vai a rispondere. E muoviti. Allora, ha risposto a questo dannato centro? Sì, che ha risposto. Ha detto che dobbiamo adeguare la nostra prigione di nuove strutture, perché dobbiamo costruire una cosa per lavorarci sui cavalli. Quindi non si fanno più a pezzi? Ebbè, no. Quello... No, non si vendono più i pezzi. E allora ci guadagneremo anche il triplo, a quel che ha detto lui. Ma come facciamo senza cavalli? Ha detto che ce ne forniranno uno loro per cominciare, ma poi dobbiamo ritrovarli, eh? Ha detto che abbiamo perso troppo tempo con questi dannati che sono fuggiti. Va bene, quindi si tornerà? Esattamente, vedrai che prima o poi li faranno capolino lì, quei vecchi. Dai, torniamo alla prigione. Andiamo. Yuhu, si torna là. Finalmente si torna a casa dopo aver dormito 50 notti in tenda. Vai, Willow, avanti. Eccolo! Forza, ragazzi, fuori! Ehi, Vinci, io non canterei così Vittoria. Perché? Ci vuole ancora tantissimo tempo di viaggio. E poi vedi, è lì dietro e non se ne è accorto. Giusto, Dinky, ma stai tranquilla. Dai, adesso si parte, di corsa. Ho già finito di essere spaventati da tutto e stiamo attenti alle macchine. Esattamente. Andiamo! Che bello! Tornati a casa! Yuhu! Beh, complimenti Silver, avevi una bella casa. Lo so. È bellissimo questo posto, evviva! È meglio di prima! Siamo tornati! Che bello! Fiona, senti quest'aria friggiante? Sì, Atlas, è l'aria più bella. Vedrai, quest'aria la ameranno i puledri. Oh, concordo. La mia amata casa. Prima ci stavo da sola, e guarda ora. Ora ho tantissimi amici. E beh, ho anche te, Alexis. Che vorresti insinuare? Che noi ci vogliamo tanto bene. E che qui ci stiamo benone. Esatto, che bello. Safi! Sono felice di essere libera. Anch'io. Yuhu! Sono felice di aver conosciuto tutti voi. Anch'io sono felice di aver conosciuto te. Yuhu, che bello. Sayonara. Che corsa. Sì, Zeus. Ma comunque io mi sono tanto divertita. Ma ti sei fatta male? Dove? Sei un po' rosa, rossa. Sai cos'è? È il segno del lazzo che avevano prima. Quando mi hanno catturato era molto stretto, ma per fortuna ora si è rotto. E infatti quello che avevate voi quando vi hanno catturato era più largo. Ma ok, non è niente di grave quindi. No, è una vecchia cicatrice. Che ormai, beh, scomparirà. Ma guarda come sono sporca. Dove? Me sembri bianchissima. No, no. Ho dei residui d'erba qua e là. Lo so, ma qualche macchietta strana è molto sporca, ma è solo perché non... è tanto che non vediamo uno stagnetto. Beh, neanche quella secondo me ti andrà via di ferita. È come le mie. L'orecchio, il naso, gli zoccoli. E guardate qua come ha mangiato. Oh signore, come la mia groppa e la mia coda. Eh sì, questo è il prezzo di liberare i nostri amici. È vero. Che bello, dai, andiamo a goderci questa zona. Sì.
Dov'è l'erba? Ragazzi, non mi piace questo posto, c'è poca erba. Oh, cielo, Bolt, ormai ho imparato a conoscerti. Insomma, l'erba, la vedi? Ce l'abbiamo tutta intorno. Beh, hai ragione, caro il mio Jupiter, ma beh. Ho fame! Io voglio rotolarmi nell'erba, amo rotolarmi nell'erba. Ma guarda che qua siamo più protetti dall'umido. Beh, quello è vero, ma io voglio l'erba! Oh cavolo Bolt, se vuoi l'erba vattela a cercare. Giusto? Vorrà dire che me ne vado. Oh, Silver, guarda come sono vivaci quei puledrini. Beh, ci mancava qualche puledro, non credi? Ora non so, branca un po' più vivace. Direi. Oh, come giocano. Mi ricorda quando eravamo piccoli, no? Non ti ricordi che... Oh, giusto, tu sì. Io non ho incontrato nessun puledro quando ero piccolo. Lo so. Però vabbè. Divertito a guardare loro. Ci puoi sperare. Softy, dai che è ora di andare a mangiare. Su, vieni qua. Ma papà... Su, avanti. Mi pare che sia più importante mangiare che giocare. No, quello non è detto. Guarda che senza se non mangi, caro Softy, si muore. Come sei polemica. Lo dici solo per farlo venire. Vabbè, in effetti se non mangi dopo un po' muori. Dopo un po' di giorni. Dai, Softy, cammina. Avanti, Softy. E va bene papà, arrivo. Oh, guarda là com'è dinamico nostro figlio Freddy. Hai ragione, Sayonara. Nonostante sia il più piccolo. Freddy! Sì, mamma Sayonara, devi venire qua. Su, dai che si va a mangiare. Ma cosa? Quando lo capirai? Cosa devo capire? Insomma, è ora che tu mangi l'erba. Ma se non sono buono. C'è sempre l'ora per imparare, caro Freddino. Su, vedi che anche Softy mangia. Anche Dinky mangia. Va bene, arrivo. Obbedisce alla mamma. Sì, papà Zeus, arrivo. Santo cielo, c'è sempre l'ora di mangiare che interrompe i giochi. È logico, Dinky. Vorrei che potessimo giocare all'infinito. Oh cavolo. E avanti, andiamo a mangiare. Su, non hai fame? Va bene. Ma dopo possiamo giocare nell'erba. Va bene, ma solo dopo mangiato, altrimenti non ti lascio andare. Ma se non sei nemmeno mio parente. Sì, ma comunque eravamo nella stessa scuderia. E questo significa che siccome sei ancora piccola, io praticamente ti controllo. E va bene, signor Jupiter. Oh.